Lo so, cari compagni, che la vita del militante sindacale di base è una vita di sacrifici. Conosco le amarezze, le delusioni, il tempo talvolta che richiede l'attività sindacale, con risultati non del tutto soddisfacenti. Conosco bene tutto questo, perché anch'io sono stato attivista sindacale. Voi sapete bene che io non provengo dall'alto. Provengo dal basso. Ho cominciato a fare il socio del mio sindacato di categoria, poi il membro del consiglio del sindacato, poi il segretario del sindacato e così via. Quindi tutto quello che voi fate, che voi soffrite, di cui qualche volta avete anche soddisfazioni, io l'ho fatto. Gli attivisti del nostro sindacato, però, possono avere la profonda soddisfazione di servire una causa veramente alta. La nostra causa è veramente giusta. Serve gli interessi di tutti, gli interessi dell'intera società, gli interessi dei nostri figlioli. E quando la causa è così alta, merita di essere servita. Anche a costo di enormi sacrifici. So che una campagna come quella per il tesseramento sindacale richiede dei sacrifici. So anche che dà, certe volte, delusione amare. Ci sono ancora lavoratori che non hanno compreso. Ma non bisogna scoraggiarsi. Pensate sempre che la nostra causa è la causa del progresso generale, della civiltà, della giustizia fra gli uomini. Lavorate sodo dunque e soprattutto lottate insieme. Rimanete uniti. Il sindacato vuol dire unione, compattezza. Uniamoci con tutti gli altri lavoratori. In ciò sta la nostra forza. E questo è il nostro credo. Lavorate con tenacia. Con pazienza. Come il piccolo rivolo contribuisce a ingrossare il grande fiume. A renderlo travolgente. Così anche ogni piccolo contributo di ogni militante confluisce nel maestoso fiume della nostra storia. Serve a rafforzare la grande famiglia dei lavoratori italiani, la nostra CGIL, strumento della nostra forza e garanzia del nostro avvenire. Quando si ha la piena consapevolezza di servire una grande causa, una causa giusta, ognuno può dire alla propria donna, ai propri figlioli, affermare di fronte alla società di aver compiuto il proprio dovere. Buon lavoro, compagni.